Ecco dormendo sta... Eeeh, voglio... Questo è un filo mio. Oh, ma vira questo. Head & Shoulders. Non sapevo che te ne va della forfora. Non ce l'ho. La prevengo. Nuovo Head & Shoulders. Ora con doppia protezione. Rimuove la forfora e ne previene la ricomparsa. Sta bene. Head & Shoulders. Fino al 100% protezione dalla forfora.